Donna di jazz. Quando avvicinava le labbra rosse al microfono per attaccare Good Morning Kiss, trattenevo il fiato per godermi ogni singolo istante. Imitava voce e stile di Carmen Landi, ma bisognava sforzarsi per capirlo. Oh, my love, open your eyes and look at me. Non avrebbe mai fatto carriera, nemmeno nei locali di provincia. Cantava brani jazz perché erano l'unica cosa in grado di tenerla aggrappata a una vita che faticava a supportare. Il marito era convinto che avesse un amante. Mi aveva allungato 500 euro appena ritirati dal bancomat per scoprirne l'identità. Era un bravo uomo ancora innamorato. Non aveva nessuna intenzione di separarsi, voleva solo capire perché l'amore della sua vita si fosse allontanato da lui, dal loro mondo, per un altro. Con ogni probabilità uno sconosciuto. Un caso apparentemente facile per un investigatore senza licenza, che si accontentava di poco per ficcare il naso in affari di coppia che non lo riguardavano e che scordava un attimo dopo il saldo della parcella. Erano stati sufficienti un paio di giorni per scoprire che la donna fingeva di recarsi in ospedale, dove lavorava come infermiera, per un inesistente turno di notte e si infilava invece in uno scantinato noto come il Picos Club. Indossava un vestito verde smeraldo, corto e scollato, e scarpe dello stesso colore, con un tacco vertiginoso. E si perdeva nel suo jazz. Hello, my love. Conoscevo di vista il pianista che l'accompagnava, bravo ma perennemente a secco di sogni. Accettava qualunque ingaggio. Mi disse che Cora era spuntata dal nulla e gli aveva chiesto un provino. Si esibivano due notti a settimana, ma lei non voleva saperne di allargare il giro. Il musicista era convinto che la donna si desse troppe arie e non avesse la minima intenzione di seguire i suoi consigli. Giudizio severo e fuori luogo. Lei aveva bisogno di recitare il ruolo della star in un rifugio dove per qualche ora la realtà non potesse fare eruzione. Avrei potuto chiudere le indagini in quel momento, ma non lo feci. Violai il patto di fiducia con il cliente. Non avevo intenzione di fregarli in anticipo, ma erano ormai due mesi che non riuscivo a staccarmi dalla donna di jazz. Mi ero innamorato. Mi piaceva. Volevo diventare il suo amante, ma non sapevo come avvicinarla. E di certo non potevo confessarle che la pedinavo per conto di suo marito, che conoscevo la sua seconda vita. Non volevo spaventarla e tantomeno farla incazzare. Volevo amarla. Hello, my love. Wake up and start your day with me. Quando stava sul palco, a volte giocava con l'orlo del vestito. Io sognavo di allungare le mani e accarezzare le cosce. Belle, tornite. Forse sarei riuscito a stare lontano da lei come suggeriva il buonsenso. Forse. Il mio cuore fuori legge la pensava diversamente.
nobody but you.